De Pentagono Salomonis. Ars loquendi et intelligendi in lingua ebraica. De rebus metallicis, di Ruggero da Hereford. Algebra di algoritmi, resa in latino da Roberto Anglico. Le puniche di Silio Italico, i gesta Francorum, dell'audibus Sanctae Crucis di Rabbano Mauro, e Flavi Claudi Giordani de aetate mundi et hominis reservatis singulis litteris per singulos libros ab A usque and Z. Lesse il mio maestro. Splendide opere, ma in che ordine sono registrate? Citò da un testo che non conoscevo, ma che era certo familiare a Malachia. Habeat librarius et registrum omnium librorum ordinatum secundum facultates et autores reponeatque eos separatim et ordinate cum signaturis per scripturam applicatis. Come è fatto a conoscere il luogo di ciascun libro? Malachia gli mostrò delle annotazioni che fiancheggiavano ciascun titolo. Lessi III, quarto gradus, quinta in prima Grecorum, II, quinto gradus, settima in tertia Anglorum, e così via. Capì che il primo numero indicava la posizione del libro nello scaffale. O gradus, indicato dal secondo numero, l'armadio essendo indicato dal terzo numero, e capì pure che le altre espressioni designavano una stanza o corridoio della biblioteca, e ardì di chiedere maggiori notizie su queste ultime distinzioni. Malachia mi guardò severamente. Forse non sapete o avete dimenticato che l'accesso alla biblioteca è consentito solo al bibliotecario. È dunque giusto e sufficiente che solo il bibliotecario sappia decifrare queste cose. Ma in che ordine sono riportati i libri in questo elenco? Chiese Guglielmo. Non per argomenti, mi pare. Non accennò un ordine per autori che seguisse la stessa sequenza delle lettere dell'alfabeto, perché è accorgimento che ho visto messo in opera solo negli ultimi anni, e allora si usava poco. La biblioteca affonda la sua origine nel profondo dei tempi, disse Malachia, e i libri sono registrati secondo l'ordine delle acquisizioni, delle donazioni, del loro ingresso nelle nostre mura. Difficili da trovare, osservò Guglielmo. Basta che il bibliotecario li conosca a memoria e sappia per ogni libro il tempo in cui arrivò. Quanto agli altri monaci possono fidarsi della sua memoria. E pareva parlasse di un altro che non fosse lui stesso, e compresi che egli parlava della funzione che in quel momento indegnamente ricopriva, ma che era stata ricoperta da cent'altri, ormai scomparsi, che si erano tramandati l'un l'altro il sapere. Ho capito, disse Guglielmo, se io dunque cercassi qualcosa senza sapere cosa sul Pentagono di Salomone, voi sapreste indicarmi che esiste il libro di cui ho appena detto il titolo e potreste individuarne la posizione al piano superiore. Se voi doveste veramente apprendere qualcosa sul Pentagono di Salomone, disse Malachia, ma ecco un libro per darvi il quale preferirei prima chiedere il consiglio dell'abbate. Ho saputo che è uno dei vostri miniatori più valenti.
disse ancora Guglielmo, è scomparso di recente. L'abate mi ha molto parlato della sua arte. Potrei vedere i codici che miniava. Adelmo da Otranto, disse Malachia guardando Guglielmo con diffidenza. Lavorava a causa della sua giovane età solo sui marginali. Aveva un'immaginazione molto vivace e da cose note sapeva comporre cose ignote e sorprendenti come chi unisse un corpo umano a una cervice equina. Ma ecco laggiù i suoi libri. Nessuno ha ancora toccato il suo tavolo. Ci appressammo a quello che era stato il posto di lavoro di Adelmo, dove giacevano ancora i fogli di un salterio riccamente miniati. Erano foglie di velume finissimo, regina tra le pergamene, e l'ultimo era ancora fissato al tavolo. Appena sfregato con pietra pomice e ammorbidito col gesso, era stato reso liscio con la plana e dai minuscoli fori prodotti, ai lati con uno stilo sottile. Erano state tracciate tutte le linee che dovevano guidare la mano dell'artista. La prima metà era stata già ricoperta di scrittura, il monaco aveva iniziato ad abbozzarvi le figure ai margini. Già finiti erano invece gli altri fogli e guardandoli né io né Guglielmo riuscimmo a trattenere un grido di ammirazione. Si trattava di un salterio ai margini del quale si delineava un mondo rovesciato rispetto a quello cui ci hanno abituati i nostri sensi, come se al limite di un discorso che per definizione è il discorso della verità si svolgesse profondamente legato a quello, per mirabili allusioni inenigmate. Un discorso menzognero su un universo posto a testa in giù, dove i cani fuggono davanti alla lepre e i cervi cacciano il leone. Piccole teste a zampa d'uccello, animali con mani umane sulla terra. Teste chiomate dalle quali spuntavano piedi, dragoni zebrati, quadrupedi dal collo serpentino che si allaccia in mille nodi inestricabili, scimmie dalle corna cervine, sirene a forma di volatile con ali membranose sul dorso, uomini senza braccia con altri corpi umani che spuntavano loro sulla schiena a mo' di gobba, e figure con la bocca dentata sul ventre, umani con la testa equina ed equini con gambe umane, pesci con ali d'uccello e uccelli con coda di pesce, mostre a corpo unico e doppia testa o testa unica e corpo doppio, vacche a coda di gallo, dalle ali di farfalla, donne dal capo squamato come il dorso di un pesce, chimere bicefale, interallacciate, con libellule dal muso di lucertola, centauri, dragoni, elefanti, manticore, sciapodi sdraiati su rami d'albero, grifoni dalla cui coda si generava un arciere in assetto di guerra, creature diaboliche dal collo senza fine, sequenze di animali antropomorfi e di nani zoomorfi si associavano talora sulla stessa pagina, a scene di vita campestre dove vedevi rappresentate con vivacità impressionante, sì che avresti creduto che le figure fossero vive tutta la vita dei campi, arattori, raccoglitori di frutti, mietitori, filatrici, seminatori accanto a volpi e faine, armate di balestra, che scalavano una città atturrita e difesa da scimmie. Qua una lettera iniziale si piegava ad L e nella parte inferiore generava un dragone,
Là una grande V che dava inizio alla parola verba. Produceva come naturale viticchio del suo tronco una serpe dalle 1000 volute, a sua volta generante altre serpi, quali pampini e corimbi.